Ora gliene vado a dire quattro io a questo bambino, porca miseria, è entrato in casa mia l'altra notte e mi ha spoccato tutto, bambini, bambini, ancora non c'ho un campanello, come faccio a bussarli, ma come faccio a bussarli, apri sta porta, tu l'altra notte sei entrato in camera mia, si sei entrato qui, hai fatto entrare pure una peccurella in camera mia, me l'ho visto, me ne sono accorto, ma di che stai parlando? Ah, mi prendi pure appugne, mi prendo anche io appugne, vuoi far risso, vuoi far risso, tu mi hai spaccato tutte le finestre, sai cosa, ti ricordi quando ti ho detto che ti riparavo io la macchina chiamavo Gino Camioncino a mie spese, puoi scordartelo, io non ti ripago più con niente, anzi, tu mi hai promesso che veniva Gino Camioncino o quello che è, prima che tu entravi in casa mia e mi spaccavi tutte le finestre e facevi entrare a pecura puzzullente in mia camera, ascolta, Ascolta, io non sono entrato a casa tua, hai capito? Ma cosa dici, c'è pure nel video si vede che entri, nelle video delle telecamere mie Quali video è impossibile, no, quale video, non ci credo? Non te lo posso prevedere, sono telecamere invisibili Ah, quindi mi stai prendendo No, io lo so che sei stato tu, qua non esiste nessun altro nel vicinato, sei stato proprio tu, sei entrato Eh no, allora ascolta, chi abita in quella casa o in quella casa, eh? Chi abitano in quelle case, eh? Ma quelle sono le case dell'altra dimensione, di che cavolo stai parlando? Senti, io ti ho pure visto Di cosa stai parlando? Basta, dammi i punti Oh, la finisci Senti, con me hai chiuso per sempre, ora vado in casa mia Cosa? Ciao Questo bambino schifoso, impertinente Ma che cosa vuole? Ma perché mi viene a dar fastidio di prima mattina? Fammi prendere un po' di vodka perché sono veramente nervoso Dove lo vuole? Ma che è più la vodka? Se trovo un coltello glielo ficco in testa, mamma mia Sapete cosa? Ora ci penso io Devo soltanto aspettare la notte E perché non c'è la pizza surgelata? Perché? La pizza, ma che dici? Perché non c'è la pizza? Ok, perfetto, è arrivata la notte E adesso possiamo finalmente vendicarci di nostra vicina Sapete cosa? Questa volta non utilizzo nel menu il passaggio segreto Entro direttamente dalla porta perché tanto ho scoperto una combinazione per entrare senza le chiavi Allora, vediamo, sto dormendo Sto proprio dormendo come un ghiro Allora, vi svelerò un picco... Ma perché non chiude mai le porte? Vi svelerò un piccolo segreto Dietro questo muro c'è una stanza segreta Lo so perché questa... Oh mio dio, forse si sta svegliando? Ah, c'è il raffreddore Ci godo che hai il raffreddore Dicevo, dietro questo muro ragazzi c'è una stanza segreta E adesso vi faccio vedere Ecco, sì, la stanza segreta che ho costruito quando avevo 14 anni Guardate, entrate qua dentro Guardate, guardate ragazzi Cosa? Oh, voglio la pizza No, cosa? Oh no, si è svegliato Sono le due di notte Dobbiamo stare zitti Vai a dormire, bambini, che è notte, porca miseria No, che sta facendo? Mi rovini tutti i piani, vai a dormire Aspetta, frego Oh, ma che... No, no, ma che... Cosa fa? Ma perché cerca la pizza? Oh, aspetta, c'è un trancio nel forno Sì, ah, mi ha... Che schifo Alle due di notte si mangia un trancio Che bello Un trancio Margherita, sì Ma forse è sonnambulo Perché non si è accorto del buco nel muro Sì, ok È sonnambulo Andiamo a dormire Oddio Non si è accorto del buco nel muro Comunque Come vedete, ragazzi Lui si è accorto di questa stanza E l'ha usata Per un arsenale da guerra Oh mio Dio Oh mio Dio Guardate quanta roba c'è qua dentro Tiene Accendini Spade Asce Sapete cosa? È proprio arrivato il momento Di fare un bello scherzi E togno vicino Adesso Li riempirò tutte queste ceste Piene Piene Zeppe Di fiorellini Sì Solo fiorellini Niente più arsenali da guerra Guardate Guardate Ok Abbiamo riempito ragazzi Tutte le sue ceste Con dei fiorellini Quando se ne accorgerà Se mai se ne accorgerà Sarà fantastico Perché ovviamente Non troverà più I suoi materiali da guerra Che sono stati tutti bruciati Nell'inceneritore Allora Adesso molto silenziosamente Dobbiamo tornare a casa nostra E risistemare Di questo muro Ok Perfetti Andiamo a dire ciao Un attimo Nella noti Ciao Vicino Dormi ancora con occhi aperti Devi proprio andare da dottore Tu E fare vedere Questo è un vero problema Secondo me Ok Adesso scappiamo In silenzio Oh Mio Dio Mi è sembrato quasi Che si stesse svegliando Ora non dobbiamo fare altro Che aspettare Prima o poi Se ne accorgerà Oh E mattina Che bella giornata Vicino si è appena svegliato Ciao Buongiorno vicino Guardalo Quello vicino schimato Ciao Ciao Mamma mia Mi ha fregato La macchina adesso Non poto più riparare Perché non vuole chiamare Il suo amico Gino A giusto A tutto Ciao Ciao Cosa sto dicendo Non lo so Adesso lo faccio vedere Io Chissà cosa sto pensando Mi faccio un esercito Ah Sì sì C'è un arsenale segreto Lui non conosce L'arsenale segreto Guardate Guardate un po' Ok Non ci sta guardando No Non c'è nessuno Vai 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 Spacchiamo il muro E andiamo a controllare Il nostro arsenale segreto Perché dovrebbe esserci Anche a tenere Oh lo vedete ragazzi Sta salendo Sta salendo Sì vai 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 Chiudiamo tutto Che potrebbe venire A darci fastidio Sì Ecco Il nostro arsenale segreto Sì Arsenale da guerra Oddio Eh Cosa Ma Cosa sono queste robe Sì sì Se ne ho accorto Se ne ho accorto Sì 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 Cosa Fiorellini Fiorellini Ma cosa sono Sì fiorellini Dio Dove è venuto Sì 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 Guardate come è arrabbiato Guardate Ma perché Cosa è successo Qualcuno è entrato a casa mia Qualcuno mi ha rubato La strada da guerra Ok Non ci dobbiamo fare vedere Ovviamente ragazzi Il primo sospetto Starà su di me Sicuramente Non penso che Incolperà nessun altro Dio Come è possibile E' stato E' finita la vodka E' finita la vodka Oddio E' stato il vicino Ne sono sicuro Andiamo a controllare Andiamo Andiamo Non c'è più vodka Sono nel panico Non c'è più vodka Non c'è più vodka Eccolo Nel salotto Ding dong Ding dong Ding dong Ehi Ehi Oh che cosa fai Ehi Ehi Che cosa hai fatto Tu che cosa hai fatto Mi hai rubato la vodka Ho appena controllato Non c'è più Me l'ero dimenticato No Tu che cosa hai fatto A casa mia Così Io non sono andato A casa tua Tu dici bugie No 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 Io non dico mai bugie Di cosa parli Perché sei entrato A casa tua Sentiamo Perché conosci Il mio magazzino segreto Cosa Hai un magazzino segreto Sì Sì Ora basta Parlo di quello Io non ho mai No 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 Io non conosco Cosa parli Ma ti sei impazzito Eh io non conosco Non è vero Tu stai mentendo Vini fuori Ok Vini fuori Vini fuori Vediamo che cosa Ho da dirmi Boh Non sto ridendo Hai capito Dove cacchio Hai finito Il mio arsendale da guerra Ma perché sei così arrabbiato Cosa Arsendale da guerra Sì Volevo usarlo contro di te Oh Cosa No no Io non conosco Io ti uccido Io ti uccido Ho capito Io ti uccido Allora guarda Guarda che cosa hai il mano No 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 Un coltello Fermo Fermo Non farei sciocchezzi Tu stai dicendo Fermo a me Che ho il coltello in mano Come ti permetti Non fare sciocchezze Per favore Possiamo risolvere tutto Come osi parlarmi in questo modo Io ho il coltello in mano No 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 Fermo Per favore Io ho famiglia Allora adesso facciamo un gioco Hai capito Un gioco Ok Però posa coltello Per favore Posa coltello a me Per favore Senti Se mi dici ancora posa coltello Ti ammazzo Ok scusa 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 Allora il gioco è questo Dimmi dimmi Tu esci da questa casa Cosa Ma questa è casa mia Tu esci da questa casa Ma questa è casa mia Senti Non ripeto ancora una volta Tu esci da casa mia O ti ammazzo È casa tua Cosa Vai via Vattene via Vai via Ma no no E cosa Dove vado a vivere Fuori Vattene via Vai fuori da casa mia Me ne frega Vai a vivere sotto i ponti Sotto l'albero come i russi Vai via Ma Ma non è giusto Quella è casa mia Cosa Sì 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 Borbola Borbola Ok Mamma mia Finalmente Il vicino mi ha sfrattato di casa Questa è diventata Casa mia adesso Ma no Sì Andiamo a farci una doccia Oh Che bello Ma non vuole Ha utilizzato coltello Per sfrattarmi Una doccia Sì Io Ora sono costretto a vivere qua Oh Aspetta No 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 Che bella casa Ora gli vado a bussare Ora gli vado a bussare Immediatamente Devo chiamare Putin In qualche modo Che bello Ora glielo dico Io guarda Cosa Pronto Bambini apri Cosa Che Apri Ma che vuoi Apri Apri No io non ti apro Chiudi a porta Io ho ancora le chiavi Di questa cosa Senti Ascolta Cosa vuoi Ok Hai vinto il primo round Io ti do la casa Ma mi devi concedere una cosa Che cosa Mi dai il telefono Per chiamare Putin e nonno No E invece sì E io me lo vado a prendere No no Cosa fai E io me lo vado a prendere Me lo sono preso Me lo sono preso Ma è la casa mia Devo chiamare Putin Devo chiamare Putin Pronto Putin Putin non risponde Vai via la casa mia Ok ok Ciao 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 Ti ammazzo Ciao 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 Non ti preoccupare Non ti preoccupare Non ci vediamo più Tranquillo E' la mia cosa Ma quanto è arrabbiato Questo vicino Ok almeno ora Ho il telefono di casa Ok Troveremo un modo Per rimpostare Cosa Chi chiama Pronto Noni Ciao Noni Cosa Proprio adesso Oh mio dio Che tempismo Stai venendo a casa mia Vuoi stare una settimana Sì va bene Ci sono un po' di problemi Ma li risolvi Ok li risolvi io Tranquilla Tranquilla noni Ok ciao Ciao noni Ciao ciao Oh mio dio Come faccio Ora noni Vuole venire qua E il bambino Si è impossistato Di mia casa Regale Casa di noni Petrenco Ci penserò io Bambino A ritornare in quella casa E a sfrattarti Non ti preoccupare Adesso Penserò A un piano malefico A un piano malefico A un piano malefico A un piano malefico A un piano malefico